Salve a tutti, benvenuti o bentornati su un nuovissimo video dell'Uncinetto d'Argento. Nel video tutorial di oggi andremo a realizzare insieme una delle borse che più mi avete richiesto in quest'ultimo periodo, la Click Clack Wood. Tutti i materiali li potrete trovare sul sito di Nine & Made. Io ho scelto una lavorazione molto semplice su consiglio della mia amica Emanuela Affini, ma che grazie al lurex meraviglioso di questo cordino, lo Starlet di Nine & Made, va a mettere particolarmente in risalto questa chiusura molto semplice ma molto elegante grazie a questo meraviglioso manico. Vedremo insieme tutta l'esecuzione della borsa a partire dal fondo, come eseguire il corpo borsa che voi potrete realizzare con qualunque punto di vostro gradimento, ma soprattutto vi andrò a dare indicazioni per quanto riguarda l'attaccatura di questo tipo di chiusura. Andiamo quindi a vedere insieme la lista di materiali e iniziamo subito insieme la nostra Click Clack Wood. Cominciamo il nostro progetto partendo come sempre dalla base. Fatto il cappio al nostro filo, avviamo 15 catenelle. Facciamo poi una catenella aggiuntiva che ci serve per voltare il lavoro e torniamo indietro lavorando una maglia bassa in ciascuna catenella che abbiamo appena fatto. Quindi rientriamo così e lavoriamo una maglia bassa. Facciamo lo stesso fino a fine giro. Lavoriamo poi l'ultima maglia bassa e facciamo una catenella per voltare il nostro lavoro e andiamo nuovamente a lavorare una maglia bassa sopra ciascuna maglia che ci si presenta fino alla fine del giro. Lavoriamo poi l'ultima maglia bassa, facciamo una catenella e voltiamo nuovamente il lavoro. I passaggi che vi ho appena mostrato, quelli di lavorare una maglia bassa sopra ciascuna maglia che ci si presenta, fare una catenella e voltare il lavoro, sono quelli che dovremo andare a ripetere per i prossimi 28 giri di lavorazione. Insieme abbiamo già fatto 2 giri di maglia bassa normale che, sommati a quelli che andremo a realizzare adesso, dovranno farci ottenere un fondo composto da 30 giri di lavorazione a maglia bassa normale. Perciò continuo a lavorare in questo modo fino ad ottenere 30 giri di lavorazione totale a maglia bassa. E questo sarà il risultato. Proseguiamo con il nostro giro di perimetro. Facciamo una catenella e ci spostiamo su questo lato. Rientriamo nella stessa maglia dove abbiamo lavorato l'ultima maglia bassa ed eseguiamo nuovamente un punto basso. In questo modo abbiamo voltato l'angolo. Andiamo adesso a lavorare una maglia bassa per ciascun giro di lavorazione fino ad arrivare nuovamente all'angolo. Quindi entriamo qui, nel punto successivo che è questo, lavorato l'ultimo punto siamo arrivati all'angolo, facciamo nuovamente una catenella e ci spostiamo sul lato corto andando a rientrare nuovamente nella stessa maglia dove abbiamo lavorato l'ultima maglia bassa. Quindi nell'angolo si realizza maglia bassa, catenella e maglia bassa per voltare il lavoro da questa parte.
Adesso dovremmo proseguire lavorando maglie basse fino ad arrivare nuovamente all'angolo, ma invece che prenderle in questo punto, come saremmo portati a fare, andremo a prendere queste maglie come se fossero dei punti canestro, quindi non in questa riga, ma nella riga sottostante. E lavoriamo una maglia bassa in ciascun punto, prendendola come se fosse un punto canestro, fino ad arrivare nuovamente all'angolo. Lavorato l'ultimo punto basso, facciamo nuovamente una catenella, rientriamo con l'uncinetto nello stesso punto, però questa volta sul lato lungo, ed eseguiamo un punto basso. Proseguiamo quindi lavorando una maglia bassa per ciascuna riga di lavorazione fino ad arrivare alla fine del nostro giro. Arrivati al termine del giro abbiamo lavorato la nostra ultima maglia bassa qui e dobbiamo chiudere il tutto. Realizziamo una catenella e andiamo ad entrare con l'uncinetto nella prima maglia bassa disponibile sul lato corto, questa. Prendiamo il filo e chiudiamo il tutto a maglia bassissima. Facciamo poi una catenella per iniziare il nuovo giro. Andremo adesso a realizzare un giro di perimetro a maglia bassa in costa retro. La costa retro, per chi non lo sapesse, è questa, l'asolina più esterna rispetto a noi. Poiché abbiamo chiuso il giro precedente con una maglia bassissima nella prima maglia bassa disponibile, il nostro primo punto sarà all'interno di questa stessa maglia, perché se entrassimo a lavorare direttamente nella maglia successiva perderemmo un punto nell'angolo. Quindi andiamo a prendere la nostra prima maglia bassa in costa retro proprio in questo punto. E lavoriamo una maglia bassa. Realizziamo quindi una maglia bassa in costa retro per tutto il giro. Nei nostri angoli non sarà più necessario effettuare nessun aumento e nessuna catenella, ma andremo a lavorare la nostra maglia bassa in costa retro sui punti così come si presentano, fino alla fine del giro. Una volta lavorata l'ultima maglia bassa in costa retro, chiudiamo questo giro entrando nella prima che abbiamo lavorato e chiudiamo il tutto a maglia bassissima. Abbiamo così completato la lavorazione del nostro fondo e possiamo iniziare a lavorare il corpo della nostra borsa col punto che più ci piace. Facciamo quindi una catenella per iniziare il nuovo giro e andiamo a realizzare adesso un giro di lavorazione a maglia bassa normale, quindi non prendiamo più la costina più esterna rispetto a noi, ma prendiamo entrambe le costine. Lavoriamo quindi una maglia bassa normale in ciascuna maglia che ci si presenta fino alla fine del giro. Arrivati al termine del giro di maglia bassa normale, che è il primo giro della lavorazione del nostro corpo borsa, ci verrebbe naturale andare a chiudere questo giro con una maglia bassissima nella prima maglia bassa che abbiamo lavorato, fare una catenella e iniziare il secondo giro. Ma poiché vogliamo lavorare il corpo della nostra borsa tutto a punto basso e a spirale, invece che chiudere il giro con una maglia bassissima, in questa maglia lavoreremo direttamente la prima maglia bassa del secondo giro di lavorazione. Quindi entriamo qui, bypassando la catenella e la maglia bassissima del giro precedente e lavoriamo direttamente una maglia bassa. E per non perdere il punto di inizio e fine di ciascun giro, quindi questa maglia che abbiamo appena lavorato, vi consiglio di mettere un marcapunti. Da questo momento in poi inizia il secondo giro di lavorazione. Poiché vi ho detto che vogliamo lavorare il corpo borsa tutto a maglia bassa, non dovremo far altro che continuare lavorando una maglia bassa in ciascuna maglia che ci si presenta, in questo modo passando direttamente nelle maglie successive.
Questo che abbiamo appena iniziato è il secondo giro di lavorazione, il primo l'abbiamo fatto insieme e per il corpo della nostra borsa dovremo andare a lavorare in tutto 16 giri di lavorazione a maglia bassa normale, fino ad ottenere questo risultato, una lavorazione di 16 giri a maglia bassa normale contando anche i primi 2 giri che abbiamo fatto insieme. C'è però una piccolissima precisazione che ci tengo a farvi. Come sapete, quando lavorate ad uncinetto voi potreste avere una mano diversa dalla mia, una mano più stretta, una mano più morbida, insomma potreste avere più o meno filato in avanzo rispetto a quello che è rimasto a me, quindi potreste trovarvi a lavorare 1 o 2 giri in meno o qualche giro in più, potreste anche arrivare a circa 20 giri di lavorazione, tutto dipende da come appunto avete la vostra mano. Io vi consiglio di arrivare a lavorare almeno 14-15 giri di lavorazione, se invece volete superare i 16 giri potete farlo tranquillamente. Il mio consiglio è quello però di non superare i 20 giri di lavorazione a maglia bassa, però entrambe le opzioni sono assolutamente fattibili perché appunto ciascuno di noi lavora con una mano diversa. L'importante è fermarsi sempre nel punto in cui abbiamo messo il marcapunti e andare a chiudere il giro in questo modo. Tolto ovviamente il marcapunti, le prime 2 maglie del nuovo giro le andrò a lavorare come maglie bassissime, per abbassare un pochino il dislivello che si è creato qui. A questo punto non mi resta che sfilare l'uncinetto, sfilare l'asola e bloccare il filo all'interno della lavorazione. Terminato quindi di realizzare il corpo borsa in cordino, vi vado a dare 2 indicazioni su come attaccare in modo dritto questa chiusura click clack al corpo borsa, perché vedete è una click con una forma un po' particolare e un po' diversa dal solito. Per attaccare la nostra click avremo bisogno di 6 punti di riferimento, i 2 centrali qui dove la nostra click si piega su se stessa e i punti nei 4 angoli. Come dobbiamo fare? Questi 2 punti dove la click si piega su se stessa vanno sempre posizionati al centro del lato corto del nostro corpo borsa. Quindi il mio consiglio è quello di prendere il corpo borsa, misurare dov'è esattamente il centro del nostro lato corto e mettere uno spillo sia su questo lato che sul lato opposto, al quale dovrà appunto corrispondere la metà della nostra click clack. Fatto questo, i punti successivi che dobbiamo prendere in considerazione sono quelli dei nostri 4 angoli, quindi prendendo il corpo della nostra pochette, partendo dal nostro fondo tracciamo delle linee immaginarie verticali e andiamo a posizionare 4 spilli nei 4 angoli del nostro corpo borsa. In questo modo avremo tutti i punti di riferimento necessari per andare ad agganciare il cordino direttamente alla click clack. Il cordino va inserito all'interno di questa fessura che vedete ha già predisposti i fori che andremo poi a sfruttare per cucire il corpo borsa alla nostra click. Per aiutarvi a fissare il tutto ma soprattutto a tenere insieme la click clack e il cordino nella fase di cucitura, io vi consiglio di bloccare il tutto con delle pinzette. Io utilizzo queste pinzette della Prim che avete già visto in diversi miei tutorial, ma potete anche utilizzare le mollette per i panni o comunque un qualunque cosa che vi aiuti a mantenere cordino e click fissati insieme. Per cucire il tutto potete utilizzare o del filo di nylon trasparente come quello che andrò ad utilizzare io, oppure potete utilizzare del cordonetto o del filo che vada a richiamare il colore del cordino della nostra pochette. Inserito quindi il cordino all'interno della chiusura click clack, non ci resta che andare a cucire. E questo sarà il risultato finale. Come avete visto ho scelto, su consiglio della mia amica Emanuela Fini, una lavorazione a punto basso molto semplice ma che va a mettere ulteriormente in risalto, grazie all'urex di questo cordino, questa meravigliosa chiusura click clack molto semplice ma molto elegante. Come vi ho detto durante l'esecuzione del tutorial, io ho utilizzato una sola rocca di cordino starlet. Se volete la borsa un pochino più alta non dovete far altro che andare ad aggiungere una seconda rocca. Abbiamo visto insieme come lavorare il fondo di questa click che potete andare ad abbellire con dei piedini, come eseguire il corpo borsa che potete lavorare poi col punto che più preferite, ma soprattutto come prendere i punti di riferimento per cucire questa chiusura click clack.
Vi ricordo che tutti i materiali sono disponibili sul sito di Nina Made e se questo video vi è piaciuto vi invito a lasciarmi un bel pollice in su e ovviamente a iscrivervi al mio canale YouTube. Vi invito poi inoltre a cliccare sulla campanellina una volta che vi siete iscritti al canale in modo da ottenere una notifica in tempo reale ogni volta che pubblicherò un nuovo video. Perciò io con la mia Click Clack Wood vi saluto, vi auguro come sempre buona creatività e ci vediamo molto presto con un nuovo video. Ciao!